Inizio tagliando il polistirene dello spessore desiderato per realizzare le pareti della stanza. Ho preparato delle dime stampate che mi serviranno come guida per ritagliare le pareti della stanza. Applico del nastro di carta adesiva per poter rimuovere facilmente le dime dopo aver fatto i tagli. Faccio i tagli dritti col taglierino, aiutandomi con un listello di legno per mantenere la lama perpendicolare. Per il foro della finestra utilizzo il traforo elettrico, che mi garantisce una maggiore precisione sui tagli curvi. Ora incollo le pareti sulla base con della colla vinilica. Mi aiuto con degli stuzzicadenti per mantenere i pezzi in posizione e rinforzare le giunture. Passo ora alla realizzazione del pavimento, utilizzando dei listelli di legno di balsa. Inizio a dipingere la stanza dando prima una mano di fondo con un primer nero. Quando il fondo si è asciugato bene, inizio a lavorare sulle pareti con un bianco antico, aggiungendo sfumature di oro antico e marrone scuro. L'idea è quella di dare più luce alla parte alta e rendere un po' più scura la parte bassa, ammorbidendo il più possibile le transizioni. Passo ora al pavimento in legno, utilizzo 3 tonalità di marrone. Per ottenere un effetto naturale cerco sempre di seguire la direzione della venatura con le pennellate. In questo modo si creano piccole striature che rendono il legno più realistico. Una volta asciutto il colore faccio una lavatura finale con un marrone rossiccio. La stendo in modo abbastanza abbondante su tutto il pavimento. Questo passaggio rende la superficie un po' più lucida e rifinita, adatta a simulare il legno in un ambiente interno. Incollo 2 listelli di balsa lungo il bordo esterno dell'apertura della finestra. Questi listelli serviranno come battuta per incollare poi la finestra. Ho deciso di illuminare la finestra con una striscia LED a 12 volt. Taglio la striscia a metà per adattarla al bordo della finestra. Creo l'alloggiamento per il passaggio del filo, scavando un canale nel polistirene, dal fianco della finestra fino alla base. Per rifinire il tutto applico del cartoncino pesante sul fondo della base e sui lati del diorama.
Stucco le giunture per rifinire al meglio i bordi del diorama. Applico una prima mano di nero al bordo. A questo punto inizio ad occuparmi degli accessori. Ho progettato una finestra a trifora, con 3 finestre gotiche racchiuse in un arco a tutto sesto. Ho cercato di darle un aspetto elaborato e uno stile un po' originale, in linea con l'atmosfera del diorama. Per simulare il vetro utilizzo del PVC trasparente. Lo incollo sul retro della finestra utilizzando della resina UV trasparente. Continuo a costruire gli accessori realizzando una libreria da posizionare accanto alla finestra. Per completare la libreria ho progettato e stampato in 3D uno zoccolo e una cornice superiore. Ho progettato e stampato in 3D anche dei libri da posizionare sulla libreria. Ho progettato e stampato in 3D una scrivania in stile antico, perfetta come tavolo da lavoro improvvisato. Ho progettato un orologio da appendere alla parete sopra la scrivania. Ho cercato di renderlo dettagliato e con uno stile steampunk. Grazie ai vari ingranaggi a vista, le 2 lancette le ho stampate separatamente e lo incollerò solo dopo la pittura.
Per arricchire la scena aggiungo qualche altro piccolo dettaglio sulla scrivania. È arrivato il momento di progettare e stampare in 3D l'elemento che caratterizza tutto il diorama, la macchina del tempo. Ho progettato la macchina seguendo il mio gusto e la mia fantasia, cercando di renderla molto ricca di dettagli. Ho diviso il progetto in 10 parti che stamperò singolarmente, in modo da facilitare sia la stampa che la successiva pittura. Dopo aver pulito e curato i pezzi, faccio una prova di assemblaggio per controllare gli incastri e vedere come si presenta il tutto. Inizio la pittura dando un primer a pennello. Dipingo la base della macchina con i colori usati in precedenza per il legno. Dipingo tutte le parti meccaniche alternando colori metallo e oro, usando il grigio metallo come base e l'oro per mettere in risalto i rilievi. Per completare la scena manca solo il personaggio. Ho immaginato uno scienziato solitario che ha dedicato tutta la sua vita a un'unica idea: piegare il tempo e riuscire a controllarlo. Per realizzarlo ho utilizzato Titancraft, che mi ha permesso di progettare un personaggio su misura per la mia scena. Un grazie a voi che siete arrivati fin qui nella visione del video e un grazie speciale a chi fa parte della mia community Patreon. E grazie a voi se posso continuare a creare e migliorare. Siete di grande stimolo e supporto per me. Ora non mi resta che salutarvi e darvi appuntamento al prossimo progetto. Grazie ancora e a presto. Ciao!